Salve a tutti signori, io sono Lorenzo e questo è il mio canale di tecnologia, benvenuti. Bene, oggi siamo in compagnia di Lorenzo, Ciao a tutti. il mio vicino di casa, siamo proprio vicini, e del suo robotino tagliaerba, che raccontaci un po' Lorenzo, perché l'avete acquistato Sì. e soprattutto da quando ce l'hai e perché hai acquistato questo modello qua, che è il modello MOVA. Sì, ok, questo è il Mova Lidax 1200 e 1200 sta proprio per 1200 metri quadri, ovvero l'autonomia che ha per il taglio. E ci sono varie versioni, ovviamente dipende tutto dalla dimensione del vostro giardino e quindi esistono per questo più versioni. Quanti metri quadri avete voi qua di giardino? Circa 1000. 1000 Circa metri 1000. quadri, quindi una buona... So che di solito ci mettevate un 3 orette a... Sì, esatto, più o meno 3 ore con un trattorino. Ok. E infatti è stato un po' quello il cambio. Prima avevamo un tagliaerba e praticamente ci mettevamo una giornata per tagliare tutto. Poi siamo passati, ormai quasi 15 anni fa, avevamo preso un trattorino e ora è stato il passaggio. Dopo il trattorino aveva molti anni, quindi avevamo pensato di cambiarlo. E in realtà il robottino ci costava molto meno del trattorino e quindi abbiamo fatto questo passaggio, soprattutto anche per avere più tempo libero, perché oggettivamente ora, dopo vi faremo vedere un attimo il giardino, sono 2 settimane dall'ultima volta che abbiamo tagliato i bordi e in queste 2 settimane non abbiamo fatto nulla se non giusto 2 o 3 volte sciacquare il robottino, quindi abbiamo recuperato un bel po' di tempo libero che d'estate generalmente almeno una volta alla settimana dovevamo tagliare l'erba. Sì. Anche perché 3 orette che di solito voi lavorate, Esatto. se loro lavorano e quindi dire, boh, 3 ore alla domenica, in Sì, fine, esatto. perché quello era l'unico giorno libero che avevamo, e Esatto. adesso avete la pace, diciamo. Esatto. Poi penso anche come consumi, perché... Sì, perché prima comunque consumavamo circa 3 litri di benzina ogni volta, adesso con questo praticamente nulla. Abbiamo anche fotovoltaico, quindi in realtà si carica durante il giorno mentre lavora, quindi in realtà è quasi costo zero poi a quel punto, sì. Ok, poi ci sono altri motivi perché l'hai scelto? Allora, diciamo che avevamo visto varie soluzioni, questa innanzitutto tra rapporto qualità-prezzo ci è sembrata la miglior soluzione e anche da un punto di vista, diciamo, tecnologico, perché a differenza di altri modelli che usano il GPS, quindi dovevamo avere o in alcuni modelli più costosi è direttamente incorporato nel robot, in altre soluzioni si deve installare un palo dove c'è il GPS. In questo caso non c'è bisogno di nulla perché usa il LiDAX, come il LiDAR, scusate, come quello che si trovano anche nelle auto. Questo mappa il giardino e lui sa esattamente in quale posizione è del giardino e quindi riesce a gestire tutto questo senza aver bisogno di GPS o altre cose. Oltre a questo la cosa che ci è piaciuta è anche che aveva una telecamera. Adesso lo faccio vedere un po' più da vicino. La cosa carina è che anche quando siamo a lavoro possiamo vedere dove sta tagliando. Se succede che si incastra, che succede veramente raramente, abbiamo la possibilità di vedere effettivamente se c'è qualcosa davanti e quindi ecco, questo era stato un po' una serie di plus, anche perché riesce a riconoscere ancora meglio gli ostacoli, la combo tra i 2 sensori e quindi ci sembrava la miglior soluzione. E poi diciamo che ecco, queste sono le motivazioni principali. Il brand soprattutto è un brand di Dreamy che negli ultimi anni sta crescendo molto e quindi ecco, ci è sembrata la scelta giusta per questi motivi. Cioè è bello cicciotto come dispositivo. L'altro giorno guardavo mentre stava tagliando, visto che passo di qua, che stava scivolando un po' perché c'era del fango. Sì, allora diciamo questo, che inizio stagione, prima mi hai chiesto da quanto tempo ce l'abbiamo, in realtà da diciamo fine febbraio, inizio marzo e il primi taglio l'abbiamo fatto direttamente con lui, l'erba non era troppo alta ma neanche così bassa e soprattutto c'era del fango. Ecco, in quell'occasione ha fatto un bel po' di fatica perché con queste ruote che ha si riempiva tanto di fango e iniziava a scivolare e quindi ecco lì inizialmente non mi stava piacendo così tanto perché non sembrava, diciamo, riuscire a farcela e adesso da poche settimane è uscita la versione 4x4 dove secondo me questi tipi di problemi non li avrebbe neanche avuti. Ora che le giornate, diciamo, il terreno si è un po' asciugato, l'erba è stata tagliata, ora in realtà funziona molto bene, non si blocca praticamente mai, questi problemi di scivolare
non ci sono quasi più, solo magari in alcuni punti. Ecco che sicuramente se avete un terreno non proprio perfetto, ci sono delle pendenze un po' più importanti, secondo me la versione 4x4 è quella giusta, ecco. Eccoci qua. Volevo farvi vedere, allora, il giardino è tagliato, poi altra cosa che non è da poco, non dovete portare via l'erba tagliata. Ah sì, assolutamente. Perché guardate, questo qua, il giardino è tagliato e volevamo farvi vedere anche i bordi come sono venuti fuori. Adesso vi porto qua nel giardino, eccolo qua, il bordo che resta è veramente pochissimo. Sì. Ad esempio questo tombino che si vede qui l'abbiamo escluso perché dalla mappa Ok. poi si può escludere, l'abbiamo fatto di proposito perché questo era uno dei punti dove si incastrava inizialmente, Ok. quindi l'abbiamo escluso. La cosa interessante tra l'altro del bordo è che questo robot e solo altri di fascia più alta avevano questa opzione, ha la possibilità di fare il taglio dedicato ai bordi alla fine, Ok. dove sposta la lama di 5 cm. Quindi la sposta Ah. internamente, arriva proprio al limite che Puoi lui farcelo può... vedere magari sotto qua. Sì, diciamo, vi posso far Vediamo, vedere adesso lui andrà in allarme, in logicamente. allarme e si può, questo ora è acceso, non si muove, però questa parte qui slitta fino Ah, a ok. qui e quindi ecco, quello permette di tagliare, sì, di avere ancora meno bordo che avanza e quindi aiuta ancora di più. Ok, questa è un'altra bella cosa che secondo me è molto interessante. Poi hai l'app che lì Dall'app mappi si la può prima vedere volta. tutto. Sì, esatto, dall'app si può fare la configurazione iniziale, si possono settare tutte le aree vietate e poi c'è un sacco di opzioni in realtà, è molto personalizzabile. In caso vuoi farci vedere un po', Sì, magari vi faccio registriamo lo vedere, schermo. vi faccio vedere dallo schermo, sì. Vedete adesso qua l'app. Poi noi registriamo lo schermo, così... Adesso l'ho sollevato, devo mettere il codice, altrimenti tutto è bloccato. Ok. Perché per questioni di sicurezza, poi qui tra l'altro C'è un abbiamo anche display. il display, Ok, adesso dove ha tutte le non vediamo il impostazioni. codice, ci nascondiamo un attimo, tanto vediamo il giardino come è stato tagliato, vedete che le margherite continuano a crescere. Sì, e stavamo dicendo dell'erba appunto che non viene, cioè viene macinata praticamente, fa il matching, Sì. chiamano, e quindi non è neanche l'erba da smaltire praticamente, No, esatto. viene usata come concime. Sì, esatto, e questo aiuta a tenere anche più umido il terreno e quindi di fatto a tenere l'erba ancora più sana. Ecco, da qui volendo si potrebbe già fare alcune impostazioni, si potrebbe anche avviare volendo il taglio, anche se dire il vero, diciamo dall'app si può fare tutto in modo molto più comodo in realtà. Ok, bello però e dopo la silenziosità che hanno questi qua a confronto al trattorino che comunque per quanto sia o anche elettrico comunque fa sempre rumore. Decisamente tutto un'altra Qua cosa. abbiamo la massima silenziosità, potete farlo lavorare tranquillamente che i vicini di sicuro non possono dire niente. Ecco. Sì, assolutamente. Va bene. Sì, vicino potrei essere anch'io, Cioè, quindi... Va bene, adesso noi registriamo lo schermo così vi facciamo vedere un attimo come va. Se lasci lo sportellino aperto va lo stesso, non va. Non avvia il taglio, bisogna Ok, chiuderlo. chiudere tutto quanto e via. Ok, adesso noi stiamo registrando lo schermo, Sì. ve lo metto qua in parte. Allora, dall'app possiamo vedere bene, innanzitutto tutta diciamo, la mappa del giardino. Sì. Qui possiamo già vedere, abbiamo diviso in varie zone, ad esempio zona davanti, zona dietro, e da qui si può vedere anche la direzione del taglio. Ogni sezione l'abbiamo suddivisa con delle regole diverse. Ad esempio ora abbiamo dato l'impostazione a scacchiera, quindi una volta taglierà in un lato, un'altra volta taglierà nell'altro lato, e questo di fatto permette di non rovinare l'erba, proprio Ok. perché non ripassa sempre nella solita posizione. Poi, cosa interessante, ecco che questo ogni tanto non va, vediamo se va, sì, ora si vede, permette di vedere la mappa in 3D diciamo di tutta la casa e anche di altre case, altre cose che ci sono attorno, e si può vedere di fatto tutto Gli alla alberi, perfezione, l'albero tutto, riesce addirittura a riprendere ad esempio l'antenna che c'è sì? sopra la casa, e questo è proprio diciamo quello che riesce a fare proprio grazie ai LiDAR che ha integrato. Incredibile sta roba. E questo infatti si è vista proprio la differenza dal primo e secondo taglio dopo la mappa, che aveva capito molto meglio diciamo, com'era la mappa di fatto, poi combinando anche ad esempio gli ostacoli. Una cosa che abbiamo capito dopo averlo iniziato a usare è che impostare anche tutti gli alberi
aiutava molto a capire diciamo, quando avviava il taglio, a capire già che direzione seguire. Ok. E quindi questo lo agevola molto e ha velocizzato ulteriormente il taglio. Quindi ecco, anche qui vi suggerisco, quando iniziate a usarlo, guardatelo le prime volte, cercate di capire come lavora, ma il mio consiglio è mappare. Lui ce la farebbe anche senza, perché inizialmente noi non avevamo impostato tutti gli alberi, però di fatto un po' più lento, perché è come se ogni volta non riuscisse a prevedere che ci sarà già un ostacolo, lo vede quando arriva lì, deve ricalcolare la mappa e quindi di fatto è più lento perché ogni volta deve risettarsi. E poi di fatto abbiamo dei programmi estate e inverno, e da qui si può andare a settare praticamente tutto. Noi qui abbiamo fatto vari programmi per ogni area e abbiamo le impostazioni della mappa dove abbiamo tutto quello che abbiamo visto prima. Addirittura, non l'abbiamo ancora provato, si potrebbero anche dare delle forme. Dai! Quindi potremmo dirgli di fare il cuore e lui dovrebbe riuscire a tagliare in questo modo. È forte. E altra cosa, si può impostare un percorso. Ad esempio la base di ricarica che vediamo qui è fuori di fatto dal giardino perché è in uno spazio chiuso, e lui si muove e si sposta dentro da solo, e quindi ha l'unione automatica, diciamo, tra la sua casetta e il giardino. Poi altra cosa, beh, nelle impostazioni c'è il registro di taglio, dove ogni taglio si può vedere esattamente cosa ha fatto, quanto tempo ha impiegato, da che ora ha iniziato a che ora ha finito, cosa ha fatto, se ha trovato ostacoli, e ti dà un report di tutto. Poi abbiamo un report di materiali di consumo. Questo in realtà è solo un contaore dove dice quanto tempo manca, ma non è in realtà veritiero. E come manutenzione cosa c'è in realtà ci sono le lame che ogni 100 ore sono da cambiare. Noi inizialmente tra l'altro avevamo fatto un errore, ovvero loro consigliano di stare se non sbaglio, 5 cm dal bordo. Noi in alcuni punti eravamo stati proprio attaccati al bordo perché volevamo evitare ancora di più di avere un avanzo d'erba nel bordo, solo che questo ha fatto sì che in un punto c'era del cemento e lui si è spostato e con la lama ha toccato il cemento. E quindi l'abbiamo dovuta sostituire prima perché le lame si erano proprio scheggiate. E infatti consiglio di seguire le indicazioni. Esatto. E poi c'è una spazzolina che va a pulire il LiDAR, e per mantenerlo pulito, e questo ha 500 ore di autonomia, mettiamola così. E poi vabbè, la pulizia del robot, che anche qui loro danno molte ore, noi in realtà lo puliamo un po' prima, ecco, perché stai un attimo. Sì, esatto, si sta un attimo. Poi vabbè, ci sono molte altre cose, protezione della pioggia, che ha un sensore qui dietro, che questo rileva proprio la pioggia. E poi abbiamo la protezione antigelo, questo perché diciamo idealmente dovremmo andare a tagliare l'erba proprio fino a che cresce, per evitare ovviamente che l'erba si alzi troppo e lui non ce la faccia più magari all'inizio della nuova stagione. Quindi la protezione antigelo, questo perché sotto i 6 gradi l'erba non dovrebbe essere tagliata perché si rovina, quindi ha proprio un sensore. E poi una serie di altre impostazioni: non disturbare per evitare magari durante la notte, o ridurre la velocità se lo si lascia tagliare di notte. Percorso di navigazione intelligente, anche questa è una cosa carina, ovvero che permette di fatto di... Adesso hanno fatto un aggiornamento, non fa più vedere. 2 o 3 giorni fa lo faceva vedere, hanno fatto un aggiornamento, e praticamente lui, se deve spostarsi tra una zona e l'altra, non rifà sempre lo solito percorso, quindi evita di fare dei solchi magari nell'erba e cambia ogni volta percorso per evitare questa cosa. E tra l'altro anche qui, cosa interessante, un po' magari come alcune auto, anche lui riceve degli aggiornamenti. Infatti qualche giorno fa ha ricevuto un aggiornamento dove hanno aggiunto l'opzione percorso personalizzato, che non c'era, e hanno anche cambiato un po' come gestisce il taglio dei bordi, ad esempio. E vabbè, una serie di altre impostazioni un po' magari secondarie che ci sono, ecco. Però la cosa interessante è che è molto personalizzabile, comunque ha tante opzioni. Riusciamo a farlo magari vedere un po' in azione, così vediamo un attimo come si muove, quanto rumoroso è. Se vuoi comunque lasciare lo schermo in registrazione, così vediamo. Lo lascio acceso. Adesso lo avvio un attimo manualmente, giusto per farvi vedere, c'è anche questa opzione. Poi magari lo facciamo anche in automatico. Ora, da qui di fatto io adesso sta già tagliando e lo sto comandando io. Così? Sì, solo che qui l'erba è tagliata, mi sa che non si sente neanche. No, non si sente proprio zero.
zero assoluto. Eccolo qua, cioè lui è molto silenzioso, se lo vediamo così in azione. Si vedete non ha, c'è proprio rumore zero. Quindi qua anche nelle ore di riposo potete farlo andare che non disturbate di sicuro nessuno. È veramente molto silenzioso, c'è solo il rumore del... Vedete che comunque lavora tranquillamente. Ok. Tra l'altro magari vi faccio vedere, oltre che questa opzione manuale, c'è anche la zona. Allora, per avviarlo, oltre che il programma, si può avviare su tutta la mappa, Sì. fare solo il programma del bordo, Ok. solo zona, quindi selezionare la zona di fatto che è impostata, oppure punto. La zona punto secondo me è veramente poco utile perché ti permette di impostare solo 15 metri quadrati. Ok. Quindi solo se è proprio un quadrato da fare, però è uno spazio piccolo e non puoi impostarne cioè puoi impostare più quadrati ma non un pezzo più grande personalizzabile, quindi la trovo poco utile sinceramente. E basta. Altre cose che magari vi aggiungo prima di avviarlo poi nella modalità automatica, e anche le connessioni, ovvero che per tutta una serie di cose come il comando manuale ha la connessione Bluetooth. Ok. Il resto utilizza la connessione Wi-Fi, che in realtà non è così fondamentale, cioè lui può funzionare anche senza Wi-Fi, chiaro che non riesci più a vedere nulla dall'app, oppure nelle versioni quelle più costose, quelle da più metri quadrati, oppure anche in questa comprandolo separatamente, c'è la possibilità di avere anche il modulo Link, ovvero che è un modulo che permette di avere anche una SIM al suo interno e quindi riuscire ad avere sempre connettività. Altra cosa è la possibilità, dato che abbiamo la webcam, di avere anche di fatto di visualizzare le cose tramite le webcam e poterlo comandare anche da Sì. qui, e quindi vedere ciò che succede Anche una buona da qui. risoluzione comunque. Sì, non è male, Sì. devo dire. Guardate, io adesso mi metto davanti e vedete che sta registrando. Mi Esatto. vedete? Sì. Sì. Ok. Bene. Giusto per farvi vedere dove siamo arrivati, ecco, con la tecnologia, e siamo sui 1000 euro più o meno. Sì, 1000 euro, esatto. 1000 euro di... Sì, se non sbaglio il prezzo pieno è 1100 in realtà, ma siccome l'abbiamo preso, diciamo, proprio a inizio della stagione, c'è uno sconto di 100 euro. Ok, in caso vi lascio il link in descrizione se volete acquistarlo, così mi aiutate a crescere e a portarvi altri video magari. Eccolo qua. Quindi adesso non so se vogliamo lo avviamo un attimino giusto per farlo vedere. Sì, e via. ok, devo farlo ritornare nella Ok, adesso base. lo facciamo tornare in base, così vi facciamo vedere anche che... Lui ora per la prima volta Sì. deve riposizionarsi. Ora infatti cosa succede? Lui adesso starà fermo qualche secondo, nello schermo infatti si vede il riposizionamento. Sì. Lui farà un giro a 360 gradi per capire dov'è, perché ora essendo guidato manualmente lui aveva i sensori spenti, quindi di fatto non sa dove si trova. E poi a quel punto procederà a tornare in carica e poi parte sempre dalla base come quelli di casa, sempre dalla base. Okay. Infatti anche qui in fase iniziale, siccome eravamo curiosissimi di provarlo, gli avevamo trovato una base temporanea. Okay. E dopodiché dopo un paio di settimane l'abbiamo spostato di circa 1 metro la base, e a quel punto lui non ha più capito nulla, non riusciva a tagliare, non riusciva più a tornare in base, era proprio totalmente sfasato, proprio perché la base è il suo punto di partenza, da lì tutto quello che succede quando parte si orienta tramite quello. Quindi adesso va in base. Ovviamente adesso vede che ci sono anche io, quindi si è spostato. Ok, quindi ha evitato l'ostacolo, vedete? Ha evitato l'ostacolo, esatto. Lui adesso va verso la base. Qua. E quindi ha il suo percorso da fare. Ha il suo percorso, sì. Adesso, cioè lui lo calcola automaticamente, infatti ora si è reso conto che era troppo fuori il percorso, esatto, quindi si è riposizionato. Tac. Eccolo qui. E questo è il percorso che si può vedere. Sì, lo fa vedere anche qui in real time, quello che sta facendo, dove si sta spostando. Vedete? Quindi sì. Adesso rigira, qua c'è la sua base che è al coperto, così potrebbe stare anche fuori, logicamente. Allora sì, può stare anche fuori, non è obbligatorio metterlo all'interno, tutto è fatto per stare fuori. Noi abbiamo preferito, diciamo, trovargli uno spazio un po' coperto, giusto per evitare che si prenda la pioggia. Sì, beh, così dura anche di più magari. Esatto.
Anche perché è pur sempre fatto tutto di plastica alla fine, esternamente. Sì, anche per il sole, per tutto quanto Sì, il resto. sì, sì, sì. Ora, ad esempio, ha Sì. sbagliato a posizionarsi, probabilmente perché essendo partiti da fuori non si è forse orientato benissimo. Comunque ora ha capito, Sì, si sposta adesso un si po', gira. si gira e adesso si riposiziona. Eccolo qui. Sì, è molto silenzioso anche nel girare, non ha... Ah, ok, la spazzolina che pulisce il LiDAR è Esatto, è quella quello lì. lì. Adesso lui sta cercando Sì. di capire dov'è e usa anche quelle, diciamo, parti ok. riflettenti per capire. Ora, La ricarica. e ora Ok. incarica. Ah, lì, così cartoni infrangenti lì? Sì, Che sì. vedete là sotto, quello là che Sì. vedete la luce. Ok, qua ha delle lame che si mette in carica e lì passa la corrente praticamente che carica la batteria. E questa vedete la spazzolina che pulisce il LiDAR. Molto Tra- interessante. Tra l'altro un'altra cosa che si può impostare è anche il fatto della ricarica. Cioè puoi impostare a che percentuali vuoi che vada a caricarsi e anche quando vuoi che riparta. Ad Ok. esempio noi l'abbiamo impostato che ritorna a caricarsi quando arriva al 20% e quando arriva all'85% riprende il lavoro. Ok. Questo è settabile. Abbiamo fatto questo perché di fatto, uno un po' per la batteria, perché come altri tipi di batteria a volte caricarsi sempre al 100% magari un po' la rovina un po' di più, alla notte in realtà si carica comunque al 100%, però anche per una questione di velocità, perché di fatto sopra quella percentuale inizia a essere molto più lento a caricare e quindi di fatto così abbiamo visto che era anche più veloce durante il giorno a tagliare perché sfruttava le Ma parti più rapide della una ricarica. carica quanto riesce a tagliare? Riesce a tagliare, allora, diciamo che un taglio circa di un'ora, i metri quadri un po' variabile perché dipende da quanti ostacoli ci sono, però diciamo che indicativamente fa più o meno 100 metri quadri, più o meno, Ora. no, un po' di più di 100 metri quadri. Diciamo che si possono impostare tra l'altro due velocità, con l'impostazione attuale diciamo che 350 metri quadri ci impiega circa 4 ore con le cariche anche, Ok, con le cariche. bene. Io direi, non so, lo facciamo partire o Sì. lo lasciamo qua? Come vuoi. Cioè, se volete, vabbè dai, sì, non è che mi rispondete in diretta. In realtà non fa niente altro di diverso alla fine, Sì, quello che abbiamo visto ora. quello che abbiamo visto prima, dai, allora lo lasciamo caricare così si riposa. Bene, io adesso giro la telecamera, eccoci qua, siamo ancora qua. Bene, io ringrazio Lorenzo e anche sua mamma e suo papà che mi hanno dato la disponibilità di fare questo video che secondo me è molto interessante sapere, perché a volte sulle recensioni non viene fuori quello che effettivamente c'è da sapere, che sono questi dati qua che sono molto tecnici secondo me e interessanti e reali. Bene signori, io ringrazio Lorenzo. Prego. Abbiamo già fatto altri video sul canale Espertone, qui abbiamo Con piacere. sulle auto e cioè, a me piace fare questi video qua perché sono naturali e perché soprattutto sono cose che vogliamo sapere da chi lo usa, ecco, quando ti trovi al bar che dici boh, come va il robottino, ecco qua è la Sì. stessa cosa. Quindi grazie ancora a Di Lorenzo, nulla. se il video vi è piaciuto un bel like, iscrivetevi al canale e attivate le notifiche. Grazie a tutti e arrivederci, ciao ciao! Ciao a tutti.